Can Yaman esplode. 3 mesi nella stessa casa fa tremare tutto intorno a Demet Özdemir. L'intervista più discussa di Can Yaman è diventata l'argomento del momento, e qui su Celebrita dalla Turchia vi raccontiamo ogni retroscena. Prima di entrare nel vivo, iscrivetevi e sostenete il canale, ci aiuta a portarvi storie calde come questa, amici. Oggi torniamo con un tema capace di infiammare internet, scuotere i social e catalizzare l'attenzione del mondo dello spettacolo. La frase di Can su 3 mesi nella stessa casa, nell'ultima intervista, il dietro le quinte della rottura con Sara Bluma e le accuse, dirette o indirette, legate a Demet Özdemir, tutto, ma proprio tutto, è qui, sviscerato nei minimi dettagli. Preparatevi, ciò che state per ascoltare ha ribaltato la giornata mediatica in Turchia. Partiamo subito, senza perdere neanche un secondo. L'ultima conversazione di Can Yaman con una rivista specializzata ha di nuovo scosso l'ambiente dello showbiz. Le sue parole, pronunciate quasi con un sorriso calmo ma tagliente, suonavano così: l'amore, per lui, significa riuscire a condividere lo stesso tetto per 3 mesi e trovare ogni giorno un motivo per sorridere. Non era una definizione astratta, aveva il sapore preciso di un ricordo. E il tempismo ha fatto il resto. Appena dopo l'annuncio della fine della sua relazione con Sara Bluma, i social si sono fissati su una sola domanda: a chi stava pensando Can mentre parlava? I commenti hanno fatto un giro largo per poi confluire in un unico nome, Demet Özdemir. Quella sinergia che entrambi avevano sprigionato anni fa, mai confermata a parole ma percepita con forza da chiunque li seguisse, è riemersa come una marea. Sul set, la loro chimica era talmente spontanea da sembrare un riflesso della vita vera. Le giornate intense insieme, gli sguardi che si incrociavano dietro la macchina da presa, le serate finite tardi, le prove fino a notte fonda. E poi quella vecchia voce, mai del tutto sopita, su un periodo vissuto davvero gomito a gomito, come coinquilini per un tratto di strada. Bastata la frase di Can per riaprire un cassetto di memorie custodite, e i social si sono accesi, ma si riferiva a Demet? C'era un sottotesto evidente, dicevano gli utenti. L'insistenza su 3 mesi nella stessa casa, soprattutto, suonava come un richiamo a qualcosa avvenuto davvero, non come una trovata romantica. Per anni, gruppi di fan hanno alimentato la teoria che i due avessero condiviso spazi e abitudini per un periodo, unendo lavoro e quotidianità. Il fatto che la rottura con Sara Bluma sia arrivata proprio all'indomani di quell'intervista ha dato benzina alle speculazioni. La miccia accesa dalla definizione d'amore di Can ha aperto una porta molto più profonda di quanto potesse sembrare. Riletta tra le righe, quella frase risuonava come una confessione vestita da poesia. Quando le prime testate di gossip l'hanno rilanciata, nel giro di poche ore le piattaforme sono esplose. Chi ha ispirato quelle parole? A quale periodo della vita di Can appartenevano? Quale partner evocavano davvero? Il sospetto numero 1 è immediately rimasto lo stesso, Demet Özdemir. C'è stato un tempo, chiacchierato in Turchia e in Italia, che i fan considerano quasi mitologico, il legame elettrico tra Can e Demet nato su un set e proseguito fuori scena. In Early Bird la loro armonia sembrava scorrere naturale. Spettatori pronti a giurare che non fosse finzione, ma un riflesso sincero di ciò che vivevano lontano dai riflettori. Durante le riprese, i social venivano invasi da racconti, i due sempre vicini in studio, conversazioni lunghissime nei camerini, e quell'abitudine a trattenersi oltre l'orario di lavoro. Alcuni profili da fan detective pubblicavano collage, date, piccoli indizi incastrati come puzzle. Anni di rumor che nessuno ha mai suffragato davvero, eppure mai evaporati. Can e Demet hanno sempre risposto con professionalità, tenendo la rotta, senza tradire confidenze. Ma la loro gestualità, quel modo di guardarsi nelle foto dietro le quinte, le risate trattenute a mezza voce, tutto alimentava la certezza dei più appassionati. Adesso, a distanza di anni, 3 mesi nella stessa casa, sembra aver toccato un nervo scoperto. La rottura con Sara Bluma, maturata subito dopo, è apparsa come l'ultimo granello che fa traboccare la clessidra. Molti commentatori sostengono che, al di là delle apparenze, Can abbia tirato in ballo un nome diverso da quello presente al suo fianco in quel momento. E che quella frase,
con la sua carica emotiva, abbia incrinato l'equilibrio già fragile della coppia. L'ingresso di Sara nella vita di Khan coincideva con l'onda lunga della sua popolarità internazionale. Il suo stile moderno, sicuro, rilassato, lavorava bene accanto all'immagine globale di Yaman. Pose insieme, scatti per le vie di Roma, viaggi documentati nelle stories, per un po' tutto è sembrato armonico. Ma le apparenze non raccontano sempre il retroscena. Secondo quanto sussurrato dietro le quinte, Sara Bluma non si sarebbe mai scrollata di dosso del tutto l'ombra del passato di Khan. La cultura fan intorno al duo Matt, potentissima soprattutto online, pendeva sul nuovo rapporto come un fantasma muto. Per Sara, quello spettro era un fastidio costante, qualunque gesto facesse, qualunque foto postasse, per molti la trama principale restava quella di un capitolo non chiuso. Sono circolate perfino voci secondo cui Dimet avrebbe finito per essere un nome che tornava nelle discussioni della coppia. E proprio in quel clima è uscita l'intervista. La definizione di amore che Khan ha scelto non sembrava frutto di un'astrazione. Era concreta, scandita, quasi topografica, 3 mesi, stessa casa, un sorriso ogni giorno. Un dettaglio dal taglio vissuto. Gli utenti sono corsi a spulciare vecchi profili, foto d'archivio, retroscena di set. Hanno ricordato le settimane massacranti di riprese, quando Khan e Dimet occupavano lo stesso orizzonte 24 ore su 24, di giorno davanti alla camera, di notte a far quadrare scene e testi. Alcuni hanno persino ridato fiato all'ipotesi di un residence in comune, di appartamenti vicini, di porte bussate a tarda sera per condividere idee, stanchezze, cene improvvisate. In quel mosaico, le parole di Khan calzavano alla perfezione. Un altro tassello, l'accento sul riuscire a ridere ogni giorno. Un ritratto che combacia con la personalità nota di Dimet Özdemir, energia brillante e sorrisi che scaldano i set. La sua allegria naturale, la capacità di sdrammatizzare, l'intesa sempre evidente con i colleghi, tutto tornava, dicevano i fan. Intanto, i movimenti sui social di Sara Bluma attiravano occhi curiosi. Un follow che non passano inosservati, foto scomparse, frasi vaghe che sembravano alludere a qualcosa di spezzato. Alcuni profili legati alla sua cerchia lasciavano intendere che la fine fosse già in corso e che proprio quella risposta di Khan avesse fatto saltare l'ultimo tappo. Nel mezzo della tempesta, Khan ha scelto il silenzio. Nessun commento, nessuna smentita, nessuna chiosa. E quel silenzio, nel mondo del gossip, pesa come una dichiarazione. Anche attorno a Dimet è calata una quiete studiata. Negli ultimi anni lei è diventata più riservata, più professionale nei toni pubblici. Ma in parallelo è riemersa una vecchia chiacchierata in cui Dimet diceva di aver riso molto e di essersi arricchita lavorando con alcune persone speciali. Una frase che, in mano ai fan, è diventata la radice di un legame infinito. Su Twitter, la combinazione di parole Matt Reunion è volata ai primi posti in poche ore. C'è chi ha scritto che ciò che resta sospeso prima o poi torna a bussare. I più romantici hanno letto nell'intervista la prova che quel tempo sia stato unico. Accanto a questo coro, non sono mancate voci più scettiche. Qualcuno ha insinuato che si tratti solo di un modo per conquistare titoli e attenzione. Khan è abituato ai riflettori, lavora con la stampa internazionale, sa come si muove il mercato dell'immagine. Eppure, a ribaltare i cinici, c'è un dettaglio: se avesse cercato soltanto un eco, avrebbe adottato una frase più generica. Qui, invece, c'è la precisione del calendario, la concretezza di uno spazio condiviso, l'odore di un ricordo che non teme di affiorare. Sembra più un frammento autobiografico che un slogan. È circolata anche un'altra idea. Quella risposta sarebbe sgorgata in un momento fragile, quasi come una confessione involontaria. Come se Khan avesse toccato una corda emotiva che, nonostante gli anni, continua a vibrare. Quella corda porta a un legame speciale, nato quando le agende erano impossibili, le pressioni altissime e il bisogno di sostegno reale. I video creati dai fan parlano ancora. Sguardi che si incastrano, sorrisi che esplodono a ciak chiuso, frasi che si completano da sole durante le interviste, passi coordinati senza provarci. Tutti indizi che,
messi in fila, raccontano più di 1000 disclaimer ufficiali. Il rapporto di Khan con la stampa italiana ha reso la vicenda ancora più intrigante. L'intervista è apparsa su una rivista di settore in Italia, dove i lettori conoscono bene il passato rumoroso tra lui e Dimet Özdemir. Le pagine fan hanno internazionalizzato la storia negli anni, e così, dopo quella frase, anche la stampa locale ha ipotizzato che Khan stesse alludendo a un periodo vissuto con una ex compagna di set. Traduzioni e rilanci hanno poi varcato i confini, ribalzando sui media turchi e alimentando l'effetto eco. Dopo l'addio, presunte indiscrezioni dall'entourage di Sara Bluma hanno messo altra legna sul fuoco. Sara, raccontano voci non verificate, pensava che Khan non avesse ancora risolto i conti col passato. Un solco che, una volta aperto, non sarebbe più stato colmabile. Spuntano intanto vaghe allusioni nelle storie di alcune influencer amiche sue, frammenti, mezze frasi, cuori infranti senza nomi. Nel frattempo, chi segue da vicino la carriera di Khan ricorda che lui tende a sommergere i conflitti emotivi buttandosi sul lavoro. Ma questa volta, dicono, il passato ha lasciato un solco così profondo che riaffiora, ostinato, anche a distanza di anni. Dentro tutto questo caos, una verità filtra come luce dietro le tende. Con quella definizione, Khan non ha soltanto descritto l'amore. Ha sfiorato, forse senza volerlo, il ponte che lo collega a un segmento della sua storia in cui il tempo sembrava scorrere in modo diverso. Per gli utenti, quel ponte porta a Dimet Özdemir. Cosa succederà adesso? Khan potrebbe imboccare una strada nuova, tentare un chiarimento con Sara Bluma o compiere una scelta radicale e imprevedibile. Ma una cosa è chiara, quella frase resterà per molto una delle più citate della sua carriera. Perché a volte basta un'immagine per svelare un sentimento che gli anni non cancellano. A volte una descrizione mette a nudo la traccia di ciò che è accaduto davvero. E a volte un legame non sopravvive solo nella memoria di due persone, ma diventa racconto collettivo, leggenda che milioni continuano a ripetere. Se i dettagli che avete ascoltato vi hanno stupito, raccontateci che cosa ne pensate nei commenti. Secondo voi, a chi stava pensando davvero Khan Yaman? Quel riferimento ai 3 mesi sotto lo stesso tetto è un richiamo a Dimet Özdemir o un gigantesco malinteso? Non vedo l'ora di leggere le vostre opinioni. Mettete like al video, iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdervi i prossimi aggiornamenti. Il vostro sostegno è prezioso per Celebrita dalla Turchia. Ci vediamo al prossimo video di Celebrita dalla Turchia. A presto!